concetto di alzare la propria frequenza vibratoria in tutti i propri corpi, fisico, mentale, emozionale e spirituale, al fine di trasformare il proprio essere, accrescere il proprio stato coscienziale e riconquistare così la propria divinità. Per la maggior parte delle persone, sembra essere assolutamente estraneo. La necessità di lavorare interiormente sul proprio ego, e superare la paura per divenire maestri di se stessi, sembra essersi persa da qualche parte, in un dedalo di credenze più o meno religiose, o in qualche corso a pagamento, spacciato come determinante per conseguire lo scopo. Ad accrescere la confusione mentale, inoltre, contribuisce la gran varietà di informazioni dubbie, che provengono dai vari canali che affollano la rete telematica. Molti sono alla disperata ricerca di qualcuno di cui fidarsi e che li guidi, di qualcuno a cui cedere il proprio potere, di qualcuno che dica loro cosa credere, e cosa fare. Per contro, altrettanti sono chiaramente ben disposti a prendere il potere di coloro che sono così inconsapevoli nel cederlo. Altri, invece, insensibili a tale esigenza, attendono di ritornare a casa, perseverando nelle tenebre della loro esperienza terrena di terza dimensione, sperimentando vari gradi di caos. Altri ancora, impotenti di fronte ad una caotica esistenza, e ad una sensazione percepita come confusa necessità interiore, alla quale peraltro non sanno dare il giusto significato e valore, ammantano le loro basse frequenze, con parole di apparente luce, facendo appello ad un certo senso di disperazione e disarmante stanchezza. In realtà, il vero scopo della nostra incarnazione su questo piano esistenziale, è quello di vivere, sperimentare, e trasformare i nostri schemi karmici disfunzionali, e conseguentemente, quelli del nostro amato pianeta. Per conseguire tale obiettivo, è necessario risvegliarci, reclamare la nostra maestria, e trasformare tutte le energie di bassa frequenza che esistono dentro il nostro essere, in energie luminose, che abbiano la frequenza dell'amore. Solamente quando il giusto numero di persone avrà fatto questo, l'energia della coscienza collettiva, unitamente a quella del nostro pianeta Terra, passerà ad una banda di frequenza più alta. La chiave di questo processo è sempre stata alzare la frequenza, individualmente prima, e collettivamente poi. Non si è mai trattato di altro. Tutti i sistemi di credenze, interessi e programmi di vario tipo, appartengono alle bande di più bassa frequenza della paura. Ora, come ripetuto più volte, seppur tra grandi difficoltà, il grande risveglio è già iniziato. Per contribuire alla sua completa realizzazione, è necessario capire metaforicamente, che se ci innamoriamo di quello che è dentro di noi, e che è connesso con la sorgente creatrice, smetteremo di essere lineari, e lo scopo della vita comincerà ad essere conosciuto. Il cerchio comincerà ad essere completo, e il riconquistato equilibrio nell'amore tra tutto ciò che è il creato, e la nostra vera essenza, darà il via al processo di guarigione di tutti i nostri corpi, fisico, mentale, emozionale e spirituale. Tutti i recenti devastanti avvenimenti, le disfunzioni e le sofferenze che in modo diretto o indiretto ci troviamo a vivere, cominceranno ad avere un senso, quando riusciremo a capire con gioia il grande disegno che sta dietro a tutto ciò. Certamente è un disegno più grande di come possiamo pensare, ed anche se complesso, tuttavia, è semplice, perché l'amore si prende cura di se stesso. Non è necessario, quindi, capire, sentire ed apprezzare i meccanismi operanti con la nuova energia, perché la stessa è l'energia dell'amore, ed è l'essenza della nostra guarigione. Gli avvenimenti e le connesse emozioni relative allo scopo per cui ci siamo incarnati in questo tempo speciale avranno senso quando la trasformazione rivelerà i suoi effetti e prenderà forma nella sua magnificenza. Ovvero, quando il cerchio sarà compiuto ed in perfetto equilibrio. Siamo arrivati su questo pianeta permeato da un'energia oscura, un'energia non proprio propizia ad aiutarci a scoprire Dio, la nostra divinità interiore. Dio, peraltro, non può intervenire direttamente sulle questioni del pianeta ove regna la libera scelta. Molti non sanno come comportarsi e cosa fare per entrare in contatto con la divinità. Ebbene,
Non c'è nulla di difficoltoso per poterlo fare, basta solamente avere la pura intenzione di scendere in se stessi, e cercarla. Non è necessario conoscere alcun processo, basta solamente volere, stare seduti, rilassati, ed amarsi. Dio può solo lavorare con i frammenti e le parti dell'umanità, che permettono la libera scelta della luce. La porta che Dio varca, è quella che si apre nel sé superiore dell'essere umano. Questo è ciò che cambia l'equilibrio della luce e delle tenebre sul pianeta, ed è soltanto con questi punti di luce, che lo spirito è in grado di operare attraverso l'essere umano, che vibra a un livello maggiore. Il modo in cui funzionano le cose ora, è cambiato. Alcuni sperimentano situazioni esistenziali di varia natura con molte difficoltà. Le cose non sembrano funzionare proprio nello stesso modo in cui funzionavano prima, ed è difficile trovare la serenità. La causa di tutto ciò è l'avvento della nuova energia, e noi siamo i responsabili di questo cambiamento. Ciò che era prima, non lo sarà più. Ora, siamo i responsabili, più o meno coscienti, del nostro destino, della nostra felicità o infelicità, del nostro dolore o della nostra guarigione. In tutto questo, Dio non può far nulla, se non gli apriamo la porta e lasciamo entrare la sua luce, affinché ci illumini, e conseguentemente illumini anche l'intero pianeta. Attraverso il libero arbitrio, quando apriamo questa porta di pura intenzione, la luce fluisce fuori, e questa è l'unica luce che Dio può usare qui, sulla Terra. Meno della metà dell'1% di tutto il genere umano deve fare questa scelta, affinché la pace e la serenità sulla Terra diventi realtà. L'energia della luce è più potente di qualsiasi oscurità del pianeta. Quando c'è la luce, le tenebre non possono esistere. Il potere che abbiamo per far scendere Dio sulla Terra consiste, quindi, nell'aprire la porta e permettere che lo Spirito comunichi con noi e tocchi il nostro cuore. È un piccolo portale, ma con il nostro libero e determinato permesso, si ottiene un grande prodigio, ovvero si permette alla luce di riversarsi su di noi. Per far splendere la luminosa energia che ci rende realmente consapevoli, e vivere un'esistenza serena e permeata dall'amore, occorre che la porta del nostro cuore sia aperta sempre, e non permettere alla paura di controllare la nostra volontà.